Mio simile Passi lenti e felpati inseguono il tempo che ti resta Con garbo desueto fai un cenno di benvenuto al nuovo giorno Ascolti il suono armonico di uccellini che si inventano il pasto Gli stessi che ti svegliano da bambino Gli stessi suoni, i consueti riti I nidi sloggiati da un albero che non c'è più Libri di scuola letti da nipoti che parlano di te Della tua storia, delle lotte che hai fatto per loro Di quell'eterno di menarsi nel mare della vita Più semplice, più complessa di quella di ora Fatta di polvere, ora asfaltata E di pane, ora comprato Sei tu che mi ricordi la storia vera Quella intristita da diaspori inutili e feroci Quella guarnita di grandi gioie per piccoli gesti Ti adoro mio simile Adoro la tua antica giovialità Il tuo viso segnato dal tempo Le tue debolezze Che un giorno saranno le mie